creste ribelli carezzate dai venti e dalle lune ammassate in fasci di luce d'oro dal profumo di sole siete mature spighe dall'ispido sguardo che irrompe si dissolve nei campi aridi e duri compagni fedeli di un'estate che assale asciuga le martoriate zolle dopo aver abusato del torrido giorno appena consumato tra le onde che le volontà dei venti fanno scivolare sul mutevole umore delle ritte superfici navico sereno esploro ogni sipario si apre al suo comando per raggiungere il segreto imprigionato tra le insenature che fanno respirare le radici aggrappate all'arido terreno dalle larghe grepe aspetto l'alba con la sua rugiada clandestina che si arrende al primo sole il codere delle bianche farinose polveri assetate racchiuse nelle cariossidi ancora addormentate e fino all'imbrunire giacché la mietitura semina odore di primordiali essenze attendo che finisca il tempo dell'attesa per nutrire ogni mia passione col tuo biondo sguardo compassato e col pane ancora crudo che mi donerai prima dell'autunno grazie a tutti Grazie a tutti.